Buongiorno amici del canale. Quando il mio amico falegname Roberto arriva nelle case a fare qualche lavoro di sistemazione dei materiali, lui va a volte per sistemare anche le finestre, le porte e trova dei pezzi come questo, non ci pensa neanche di sistemarli perché li vede un po' come irrecuperabili dal punto di vista diciamo del ripristino. Però pensa sempre a me e me li porta e dice: guarda Elisa, tanto prima o poi lo buttavano, questo qua era là sotto, buttato sotto la travà, in piemontese travà vuol dire porticato, quello un po' più alla buona, e tanto lo buttavano, io te l'ho portato e io lo ringrazio sempre perché in realtà a volte mi porta proprio delle perle. E anche se questo mobile è veramente un disastro, ma un vero e proprio disastro agli occhi di tanti, per me è bellissimo, ha un potenziale pazzesco. Perché? Perché è basso, perfetto per una TV. Qua c'era un cassetto che era a marce, l'ho tolto perché voglio metterci un piano e farlo diventare perfetto con un buchino dietro per ospitare il decoder, la PlayStation, tutto quello che volete. Ed è un bellissimo mobile da mettere in un soggiorno con delle fattezze finalmente belle, morbide, eleganti, non come quei mobili moderni da salotto che sono dei rettangoli squadrati e dove comunque non c'è personalità. Quindi grazie Roberto e partiamo. Togliendo l'impiallacciatura che si stacca. Allora, io ho la fortuna di avere un buonissimo phon termico che mi aiuterà in questo lavoro. Se voi non ce l'avete, nessun problema, usate un phon per capelli, però caldo, più caldo che potete. Perché si usa un phon termico? Perché va a scollare delicatamente la colla vecchia che c'era sotto l'impiallaccio e fa sì che non si vada poi a staccare e deturpare la parte sottostante. Scaldo, il mio phon arriva più o meno a 400 gradi. Parto da qui perché mi è più facile, avendo già la spatola e la lastronatura in posizione. Come potete vedere, man mano che io passo il phon termico si stacca facilmente tutto da sotto, guardate. Non usate la forza, non andate solo con la spatola a tirar su, per il semplice fatto che poi sotto vi ritrovate una superficie molto rovinata. Invece, come potete vedere, in questo modo la superficie sottostante è integra. Prendo un punto, scaldo bene, inserisco la spatola, mi creo il passaggio e continuo. Probabilmente questo mobile è ridotto così perché ha preso molta acqua nella parte superiore. E noi lo facciamo tornare bellissimo. Adesso continuo su tutto il mobile e sicuramente farò lo stesso procedimento anche sui cassetti che sono messi molto male. Ho tolto tutto l'impiallaccio con la mia spatola e phon termico. Ora con carta vetro, io ho l'80 sulla levigatrice, porto tutta la superficie a liscio. Per questo bel mobile abbiamo scelto di usare il London Fumé, un colore che non vi faccio vedere da un po'. In realtà la scelta del colore è ricaduta su questa tonalità perché la carta che ho scelto, che è un mio amore, ha all'interno dei suoi bellissimi disegni un po' di questo tono e quindi ho detto perché no, facciamo sì che questa bellissima scocca diventi una bellissima cornice per questa carta. Quindi metterò del London Fumé dentro questa vaschetta, ne metto un bel po' perché lo voglio far tutto e per 2 mani. Attenzione perché adesso metto anche un goccino di protettivo satinato, di aperto avevo questo, 3 cucchiai,
E poi rifinisco il tutto mettendoci della polvere materica. Perché metto la polvere materica? Magic Star. Perché mi aiuterà ad addensarla, a farla diventare ancora più densa e spessa, e quindi andrò a mascherare moltissime imprecisioni di questo mobile che purtroppo, come vedete, non è messo così bene. Io ora ne metto 3 cucchiai, giro, vedo se basta e poi capisco se aggiungerne o no. Ora ci dividiamo. Ok. Tu ti becchi il pennello, io mi becco il rullo. Tanto ti piace l'architetto, vero? Sì, certo. Allora, carico il mio rullo a pelo medio, perché sapete che i nostri rulli in microfibra sono fantastici, hanno 3 tipologie di peletto, più corto, medio e più lungo, addirittura per superfici e per pareti ruvidissime. Perché lo uso? Perché voglio avere una texture materica sulla base, ma soprattutto perché voglio coprire in fretta e togliere le magagne. Guardate. Come vedete, l'effetto finale è un bucciato molto particolare. La prima passata la daremo così su tutto e poi la seconda sarà ancora più materica. In questo modo la texture sarà veramente particolare. La coprenza è pazzesca, comunque 2 mani noi le diamo lo stesso. Ho iniziato a dare la seconda mano dappertutto, come prima, bella materica. Io sono partita di nuovo con il rullo e vedo poi se enfatizzare ancora di più la texture in altri modi, magari col pennello o con la spugna. Vediamo. Questo è un piano vecchio e di recupero che ho tagliato della misura, perché qua c'era appunto un vecchio cassetto. L'abbiamo tagliato di misura, vero Emma? Sì. Siamo stati bravi anche a stondarla. Tu e Franco siete stati bravi a stondarla. E ora metteremo un po' di colla qui sui montanti, senza esagerare, e qui nella parte frontale. Non ne metto molta perché non si sa mai. Metti caso che un domani vogliono di nuovo metterci un cassetto. Ora faccio scendere il piano delicatamente e metto dei pesi. Ah, qua ho proprio quello che fa al caso mio. I miei cassetti delle viti. 1 e 1, 2. Questa è una colla pazzesca perché ha una presa velocissima e incolla tantissimi materiali e quindi penso che veramente in 10 minuti sia perfetto. Non ha senso sparare chiodo o fare altro, tanto è un piano d'appoggio molto delicato. Guardate ora come facciamo a creare una superficie ancora più materica. Dove serve? Spugna o marina molle o quella che volete voi. Un piccolo attrezzino che sembra un frattazzo, c'è anche frattac. Prendo il nostro colore sempre addensato con polvere Magic Star e mentre io picchietto, Emma asciuga col phon. Vai. Come vedete la superficie che si viene a creare è una matericità ancora più accentuata, un vero muro di cemento. Continuo su tutta la superficie. Ho deciso di dare un'ombreggiatura con un po' di decapè. Perché parlo di ombreggiatura? Perché non voglio
decapare troppo, non voglio portare fuori troppo la texture e la matericità che c'è, ma soprattutto non voglio far vedere troppi colori sottofondo, perché sono anche un po' misti, alcuni punti sono più chiari, altri più scuri, e in altri punti c'è anche del nero, del vecchio colore. Però voglio comunque anticarlo perché con la carta che ho scelto starà benissimo. Sotto ho una carta 100, ma un po' vecchiotta, non nuova, perché voglio appunto decapare ma non troppo. Collegato la mia levigatrice all'aspirapolvere, così non faccio polvere, e parto. Ci siamo già messi in posizione perché metteremo questa carta eccezionale, perlomeno a parer mio, su questo mobile. Sono andata un po' controcorrente perché qua nessuno la voleva. Vero? Però a me piace. A me piace, sono sicura che darà un tocco molto femminile a questo mobile. È una carta estremamente femminile ma fatta da un architetto molto particolare, molto famoso, si chiama Gilles Dicon, è francese, e Sanderson ha creato una collezione per lui, secondo i suoi schemi. Facciamo vedere la collezione? Sì. A me piace moltissimo. In realtà adoro anche molto la sua versione in nero, ma ho preso questa, color champagne, mi piace moltissimo. Ha la stessa versione anche in avorio e tutta la collezione che lui ha creato su questa falsariga è molto francese, molto femminile, molto particolare. Guardate qua addirittura quanto è eccentrico, perché qua ci sono le ovettine di quaglia, tutte colorate, e qua addirittura le ha abbinate ai suoi tendaggi che sono da abbinare alle carte da parati dove c'è la rete del pollaio. Quindi in realtà è una persona anche molto eclettica e particolare. Qua troviamo ancora appunto una raffigurazione bucolica con le ovette, con le rose, ed è perlata, la stessa fantasia in blu, con l'aggiunta di qualche animale. È veramente un catalogo interessante e per niente scontato. Guardate qui. Più andiamo avanti, più troviamo cose particolari. Per esempio, andando avanti si trovano anche i tarocchi e le carte. Fino ad arrivare a un delabré molto ostentato con queste rose. Bando alle ciance, continuiamo e iniziamo a far aderire sui cassetti la nostra bellissima carta. Noi siamo stati attenti, facciamola vedere prima Emma, guardate quanto è bella. Noi siamo stati attenti ad unire i due cassetti con le morse, perché vogliamo che il disegno combaci perfettamente anche nel momento in cui saranno poi divisi. Non vi preoccupate, lo dico perché in alcuni video mi avete bacchettato, ma bisogna guardarli tutti i tutorial per capire. Ci sono le cavernette dei tarli, ma i tarli non ci sono. Noi facciamo sempre accuratamente un antitarlo prima di iniziare a utilizzare i mobili per tutorial o altro, ovviamente. E nel nostro interesse, siccome poi li mettiamo in un'esposizione dove sono con altri mobili e quindi sarebbe, diciamo, poco delicato per noi mettere mobili con i tarli, ma le caverne rimangono. Ci sono delle volte in cui i buchi dei tarli, le caverne dei tarli non dà fastidio, tipo qui non me ne frega nulla perché vanno sotto, ma anche in altri punti a me servono perché facendo il décapé va a unire questa finitura leggermente, diciamo, anticata. Ora, da questo lato, vero Emma? Sì. Facciamo cadere la carta giù e questa sarà la carta applicata. Mi piace molto perché si vede il fiocco, entrambi i fiori e anche la pina. In questo barattolo di recupero della Materie Cream, perché non si butta nulla, avevo avanzato della colla da parati, della mia colla Saratoga, e l'ho messa qui, perché in realtà quando la colla si prepara non si deve buttare quando avanza. È un po' purtroppo una pecca di molti decoratori che vanno anche a fare appunto le adesioni delle carte da parati. Quando avanza la colla tanto costa poco e si butta, ma perché? Quando poi mi serve 2 secondi ce l'ho. Quindi in questo barattolo si conserva molto bene, conservateli con un pennello. Quello che volete vado a farla aderire per bene. Guardate come si è conservata, sono mesi che ce l'ho ed è perfetta. La stendo in modo omogeneo su tutti e 2 i cassetti e ovviamente avendo passato la pittura con Magic Star so già che verrà un po' di più la superficie. Quindi che faccio? La stendo, aspetto qualche istante e dopodiché ripasso, perché sicuramente il primo strato di colla sarà stato in parte assorbito dalla superficie. Ne aggiungo ancora un po'.
Questa carta oltretutto è anche leggermente spessina, sì. Quindi è meglio mettere un pochettino più di colla. Prendo la mia carta, attenzione alle morse che non la buchino, non la rovinino, vado a filo, proprio in qua, se si può, perché mi piace molto il fatto che ci sia la farfallina. Qua possiamo prendere il filo perfetto. Vai, segui, bravissima. Andiamo un pochettino più in su. Tu ci sei? Ok, anche di qua. Perfetto. Se volete, per far aderire bene la colla e la carta, prendete un panno in microfibra leggermente umido e passatelo. Va a facilitare l'adesione della carta, non troppo perché non vogliamo inumidirla troppo. Io ora prendo una spatola, un panno asciutto e faccio uscire le eventuali bolle di aria e eccessi di colla. Di qua devo togliere lo sfrido, mentre di qua sono abbastanza precisa. La metto già in conto questa cosa, ma avendo una carta che è leggermente cangiante perché color champagne, potrebbero vedersi alcuni difetti della struttura, ma il bello è anche questo, il fatto che non sia un mobile perfetto. Passo ancora una volta il panno umido perché mi aumenta la sensibilità della mano e sento se sotto ci sono delle bolle. In realtà io non sento nulla, a meno che appunto non mi sia svegliata prima, ma ci siamo. Ora con il cutter, un cutter affilato, tolgo gli eccessi. Perfetto, tagliata molto bene. Dopo passerò un leggero filo di carta abrasiva sui bordi per renderli veramente perfetti. Non vado a dividere ora i cassetti, aspetto che si secchi, che si asciughi per bene, poi taglio, così evito che la carta si strappi. Continuo sulle porte. Abbiamo avuto fortuna stavolta? Sì. Perché la larghezza del rotolo bastava per fare entrambe le porticine e quindi abbiamo fatto i nostri conti e l'abbiamo già tagliata. Abbiamo già anche messo la colla, tiriamo e andiamo precisi. Sai qual è la vera sorpresa che non si aspettano da casa? Quale? Secondo me i pomellini, perché erano talmente bruttini prima che non li hanno visti bene. Invece ora che li abbiamo lavati a fondo, perché è bastato lavarli, sono veramente un bijou e su questa carta faranno una figura pazzesca. Qua hai fatto bene ad andare leggermente più larga perché questi mobili non sono mai perfettissimi e quindi è meglio non essere troppo precisi. Con il panno umido come prima passo, guardo se ci sono bolle d'aria sotto, faccio aderire bene e inumidire leggermente la carta ci aiuta proprio a far assorbire ancora meglio la colla della carta. Guardate che bella, è proprio bella. Rifinisco leggermente con il cutter qui dove ci sono le cerniere. Faccio aderire bene la carta, anche qui. Poi ovviamente quando sarà completamente asciutta vado a rifilare. La carta da parati è un lavoro che deve essere fatto bene, con calma e precisione. Quindi mi raccomando, non vi mettete a fare un lavoro del genere quando avete fretta. Queste maniglie sono adesso un vero bijou. Ma le lavate semplicemente con bicarbonato ammoniaca. Le abbiamo sfregate per bene e poi vabbè c'è anche un barbatrucco. Questo è il colore originale del pomello, mentre questo era più color ferro. Abbiamo passato un filino di cera principessa e adesso è praticamente perfetto. Qua c'è il vecchio buco del cassetto e guardate qui, bellissimo. Io devo anche rimettere il chiodino che in realtà all'inizio avevano perso, qui. Ora avvito la sua vita originale e poi ci metto anche il chiodino. Questo piccolo chiodino ci aiuterà a mantenere la manigliettina bella salda e non si muoverà più. Un filo di cera jasmine a proteggere il tutto. Guardate quanto è bello il London Fumé, una volta che lo protegge diventa bello vivo. Guardate che spettacolo questa superficie materica che vi ho fatto vedere prima una volta che passi la cera. È bellissima.
E mi piace anche molto il contrasto di questa ruvidezza con la carta così romantica, femminile. Bello. Ora proteggo bene tutto e poi ve lo faccio vedere ambientato. Pina, vieni qua. Giusto. Anche questo restyling è finito. In realtà questo mobile non avevamo pensato così all'inizio. Non doveva avere questa carta e non doveva avere questa finitura. Ma mi è piaciuto tantissimo l'abbinamento e lo trovo estremamente romantico. E a tratti anche moderno, perché in realtà la base di questa carta, color champagne, lo trovo veramente meravigliosa e contemporanea. Spero che vi sia piaciuto, come sempre se avete piacere scrivetelo nei commenti e ricordate due cose fondamentali. I prodotti che avete visto in questo tutorial si trovano sul sito elisirhome.com o dai rivenditori Magic Paint sul sito magicpaint.it suddivisi per regione. Solo i rivenditori che trovate su questo sito sono i rivenditori ufficiali Magic Paint, se non sono lì non vendono Magic Paint, vendono altro. Ma una cosa fondamentale, Magic Paint non la trovi su Amazon e mai la troverai.